La che dici? Parla parla E ti telefono casa, no? Che dice? Parla L'ho fregata io, la ti vengo con Papporidis Faceva così il coso di Papporidis Hai solo questo a dichiarare, eh? Hai fregato la che? No, che era No, era la New Twingo La New Twingo Vabbè, quella era Papporidis E lui l'ha scoperto? E ti ha ammenato? No Ti ha ammenato Emiliano?